William Trum, complimenti perché? Perché hai reso il finale interessante, perdevate 2-0 con l'uomo in meno, cavalcata, gol che ti fa piacere perché quando si va a segno è sempre bello, però poi stavate anche credendo in una clamorosa rimonta, ci siete andati un po' vicini, Zanda ha tenuto il risultato comunque aperto, però la soddisfazione è che quando perdete non perdete la testa, è capitato sempre di misura. Sì, diciamo che è stato un po' il gol che ci ha dato l'illusione di poterla riacciuffare. Noi non siamo una squadra che sicuramente si dà per vinta anche quando stiamo perdendo come oggi che eravamo 2 gol sotto. Siamo una squadra comunque giovane che ci crede fino all'ultimo, cerca sempre di riacciuffare il risultato. Insomma, un gol che mi avrebbe fatto più piacere se fosse stato decisivo per portare a casa qualche punto. Però insomma, prendiamo atto del fatto che siamo una squadra che lotta sempre, che comunque sale sempre giocata con tutti e oggi ne è comunque la prova. In 9 sul finale siamo comunque riusciti a provare perlomeno a riprendere una partita messasi non bene. Una esultanza di rabbia, è chiaro che un giocatore vuole sempre giocare, il mister poi dà le sue spiegazioni delle scelte fatte, ci stava, ti aspettavi di giocare di più? Vabbè, la rabbia, chiaramente una panchina, vabbè, venivo da una settimana dove domenica scorsa mi sono fatto male alla spalla, quindi era auspicabile che potessi partire dalla panchina. Nervosismo perché ci tenevo comunque a riprendere una partita che secondo me si poteva riaprire. Così è stato, siamo stati un po' sfortunati nel finale a non riuscire a pareggiarla, però insomma eravamo contro una grande squadra con grandi individualità, insomma. Alla vigilia era un risultato auspicabile. Tra l'altro venivate dalla partita con la Nuorese, un bel punto che vi tiene sempre fuori dalla zona play-out, così è stato tutto il girone d'andata, siete stati un po' la sorpresa perché obiettivamente vi davamo noi dall'esterno più giù, merito vostro, tra l'altro avete possibilità il 29 di migliorare questa classifica perché avete una gara da recuperare. Sì, un punto con la Nuorese è fondamentale, importantissimo contro un'altra corazzata. Oggi sarebbe stata la ciliegina sulla torta riuscire a portare a casa un altro punto. Non ho ancora visto gli altri risultati, la verità, quindi non so adesso come si è mossa la classifica, però noi abbiamo sabato prossimo la possibilità da soli, noi e il Portorotondo che sfideremo domenica, di muovere la classifica e quindi abbiamo una possibilità in più di cercare di allungare ulteriormente sulla zona play-out e retrocessione. Non si può scegliere, ma tra fare i punti col Muravera o fare col Portorotondo sarebbe meglio. Chiaramente toccando tutti i ferri possibili è preferibile col Portorotondo in quanto è anche uno scontro diretto e quindi si sa che i punti valgono doppio nelle partite così. Oggi è andata così, adesso stacchiamo subito la spina, 2 giorni, ci facciamo Natale tranquilli in famiglia, poi ci alleniamo e iniziamo a pensare seriamente alla partita di domenica prossima che per noi è fondamentale. Senti William, vedendo i movimenti di mercato di dicembre, si dice che poi inizia un altro campionato. Che campionato farà il Monastir parametrandosi alle altre squadre nel 2019? Ma un campionato secondo me come quello che abbiamo fatto al girone d'andata, nel senso che comunque dobbiamo fare un campionato cercando di essere protagonisti ogni partita perché abbiamo i mezzi e le qualità per farlo e niente, continuare sulla falsariga del girone d'andata. Noi ci siamo un po' rinforzati, sono arrivati dei nuovi ragazzi, Yusu, è arrivato Uriemma, per cui insomma cercheremo di fare quello che abbiamo fatto nel girone d'andata. Per te l'obiettivo per quanto riguarda i gol, farne sempre Il più possibile ovviamente il più possibile, ma l'importante è la squadra, l'importante è salvarci il prima possibile e poi i gol sono una cosa secondaria. Importanti chiaramente perché per un attaccante sono importanti, però io sono uno che gioca anche per la squadra, non solo per il gol e quindi prima ci salviamo, poi i gol che verranno. Poi il consuntivo personale verrà dopo. Esattamente. Grazie Willy, complimenti Grazie. per il gol, comunque per il campionato che state facendo, in bocca al lupo e auguroni. Crepi, grazie.